Di tutto, grazie. Ciao Stefania, tu sei fantastica e ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fan che ti seguono da sempre, io sono il saluto a voi. Anch'io sono la salutatrice ma ho le mani tutte completamente piene. Ecco fa, per te, la Marina, ciao, che stupenda, ciao, a te, ciao.